Ciao a tutti, vado a fare un giro ai pali passando da Verzuolo, sempre con la mia Megamo West 10. Sigla. Partiamo, questa volta salgo da Verzuolo. Proviamo anche questa parte di salita. Scusa, sai dirmi dove sono la strada per i pali? Si sale di qua dal castello e subito mia moglie. Pronto? Dove sei? Sono a Verzuolo. Così mia moglie lo sa. Benvenuti a Villa di Verzuolo. Là sul castello. Ecco, comincia la salita. Qui si sale molto bene, tolto il pezzettino iniziale, poi ci saranno poi i pezzettini finali, che mi ricordo che sono un po' in pendenza. La collina è poi solo la cima lassù, quindi non ce n'è neanche poi tanto. Qua però nel falso piano posso persino rilanciare. E così arriviamo alla fattoria dove vivono felici la mucca Penelope, le asinelle Nina, Valentina, Ieta e il cavallino Andro Arnold. Cani, sempre cani, che in salita non fanno piacere, sperando che siano chiusi. Eccomi qua, quasi in cima praticamente. Iaia, grave. Iaia. Lei. Aiuto. E qui ci facciamo un po' l'idea del fango che c'è. Che non è poco, mi sa. Fango, tanto fango, per fortuna, se non per poco ancora. No. Ecco, qui la salita è più morbida, c'è anche meno fango. Ed eccomi qua, quasi i pali, qua c'è il protone. La discesa del Tagada che arriva da sopra, però magari adesso no perché c'è tutto il fango, ma la prossima occasione la provo a fare anche con la gravel. Qua c'è ancora neve, poca, ma vai, vai, vai che c'è il grip. Vai che c'è il grip, vai che c'è il tuo grip. Dai che in piano ce lo dovrei fare sul fango. E sono arrivato. Perfetto. Adesso posso scendere giù verso la Stellare. E adesso speriamo che non trovi troppo fango. Check the mic and make sure it sound right, boys. Vada. Cavolacci. La discesa si pronuncia dura. Molto dura. È tostarella, ecco il fango. Quindi invece di andare giù di là, da saluto, scendo giù da Castellara. Qui c'è un doppio asciutto. Sembra, non facciamo più del mare. Ah.
Raptor che va giù di qua. Speriamo di non ammazzarci. Cazzo passa. Ed eccoci qua. Ok. Praticamente sono arrivato a Castellar. Sound right, boy.